di marino moretti la servetta nuova piccola mite schiava servetta che sai tu mamma ti tira su bene vuol farti brava ma che sai fare tu servetta montanina che taggiri in cucina col tuo grembiule blu e con occhi ammirati valuti le stoviglie le lucide maniglie i vetri smerigliati bambina e tu ricordi appena il tuo cognome mamma ti insegna come si spennan polli e tordi come si trita ed usa un dono del giardino la salvia il rosmarino l'alloro della musa come si mette a posto sulla gratella il pesce come ma ti riesce s'appresta il girarrosto mamma ti insegna come si cuociono le lenti bambina e tu rammenti appena il tuo cognome attenta attenta questo si chiama matterello questo è il frullino quello è un testo un testo un testo sei nata a san nicola sei cresciuta a san biagio però fai tutto ad agio presso la breve a rola però ti sembra bello lustro e fiorito tutto e più quello che è brutto i quadri nel tinello e il babbo ride e dice a sua moglie padrona non c'è male è una buona ragazza un infelice bambina questo dice a sua moglie il padrone ti par che abbia ragione a crederti infelice sapere ciò che egli sa ciò che ormai sa chiunque bambina ti par dunque della felicità o ti par che sicuro d'un gaudio permanente sia sol l'indifferente come vuole epicuro no tu sorridi lieta del tuo stesso stupore che raggiunge il tuo cuore la sua facile meta quella che illusione alcun di noi chiamava piccola mite schiava perdonalo il padrone altre cose ti vuole insegnare mia madre più gentili e leggiadre gesti inchini parole come si serve a tavola come s'apre la porta con quale voce accorta si racconta una favola alle bimbe o si dice una mezza bugia alla nuora alla zia alla visitatrice come si sta in disparte se un ordine s'aspetta e come si rispetta l'arte sicuro l'arte insomma con le buone maniere ella ti insegna una ben grave e degna cosa l'educazione piccola mite schiava hai dunque inteso tu mamma ti tira su bene vuol farti brava e se terrai a mente voci consigli e lei un giorno diverrai tu pure intelligente e tornando irrequieta al paese romito dirai forse ho servito in casa di un poeta